Salve, una poesia di Edward Cummings. Mi piace il mio corpo quando è con il tuo corpo. Mi piace il mio corpo quando è con il tuo corpo. È una cosa tanto nuova. Buscoli meglio e nervi di più. Mi piace il tuo corpo. Mi piace quello che fa e il come. Mi piace sentir la sua spina dorsale, le sue ossa e il tremolante e liscio sodo che bacerò ancora, ancora e ancora di te. Mi piace baciare questo e quello. Mi piace lentamente accarezzare il folto elettrico pelo e quel che viene a carne che si separa. E occhi grandi briciole d'amore. E forse mi piace il brivido di sotto me te, così nuovo.